Non importa cara, quel dittino così, col V, ecco qui, così. Ah, come sto bene, molto bene e male allo stesso tempo, sa? Sa cos'è? Come un bene che fa male, è un male che diventa bene, come un bene male. Lo so, lo so. Thank you. Mi dica 33. 33, adesso mi faccia mostrare la lingua. La lingua? La lingua, sì. Mi faccia mostrare la lingua. La lingua, sì. 3,4,3. Intimente della bellezza, ma in particolare quella della femmina. Ricorderete, e voi. Che bel regalo mi hai fatto Che which優co подарco mi hai fatto Ti dice lei vai fare al lavoro con il canulino H хочешь venirece, a di lui? Sobaccheta Vedremo Vedremo sempre Assolutamente Zaslugiwaешь li tu этого? La macchinina Questi vostri giatatori sono diventati matti Ci vogliono un miliardo per il party gi ... Scusi, scusi, scusi tanto No, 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 mi devi scusare lei Ma io non potevo girare in questo stato Io ho perduto il vestito Ah, ecco Garetta Pamela Sei splendida